musica porca puttana cazzo porca puttana che cazzo stavo stavo riguardando un attimo la clip torno su minecraft vedo che mi avevano ucciso ma che due coglioni ora lo ammazzo veramente io stavo scherzando spero per te che ci sia tutta la mia roba dov'è il mio picco? no si era distrutto capito di merda eh mi sembra che c'è tutto no non c'era tutto mia appena lo trovo questa azzarda a venire in casa mia questa spada gliela inficco nel culo ora lo vado a trovare a trovarlo usare il mio barile a casa mia guardalo la tu mi hai fatto ammazzare lo sai? eh oh quanti archi mi ha dato? due no uno mi ha dato orgasmare le mucche che bello cioè non che bello e quanti maiali quanti porsi mangiate tutti belle bestioline oh no oh quanto mangiano venti patate no no ho fatto un errore più grande della mia vita tu sei stato scelto tu sei stato scelto per essere mangiato fammi guardare così ed è un colpetto io ho dato io ho dato solo una pacca amichevole l'ha mangiata la patata velenosa il culo lui non la scampava liscia lui no sto uccidendo ah un gattino tu non mi hai visto cazzo vieni qua vieni qui non si può prendere a guizzaio che vita di merda allora sentirei solo una leggera puntura aspetta sei un cadavere stare tu beh come ho detto prima però spazio vieni qua metto il letto pure vicino al tuo cosetto da lavoro ecco bravo tu scrivi cosa stai scrivendo di bello allora possiamo levare i blocci promettimi che non scappi e che al mio ritorno ci sei ancora promettimelo me l'ha promesso me lo sento col naso ho fatto un movimento strano col naso me l'ho promesso eh ciao eh allora ecco in questo video volevo esplorare un pochetto però prima ho un conti in sospeso con questa campana che posizionerò proprio no sei un traditore t'ho beccato fai schifo perché tutti se ne vanno io ti ho offerto una casa un letto un tavolo da cartografo ecco bravo ecco ora ci stai eh voglio andare un po' esplorare che da quando ho avviato questo survival sono stato solo qua villaggio e caverna adesso voglio un po' esplorare la zona tutta di ghiaia che dovrebbe essere dovrebbe essere dall'altro lato però qua no guarda quanti fiori non sapevo neanche che c'erano io un po' di canne da zucchero scoprire roba bella un porcellino chiameremo oak anche ho fuso due ane che stupido due mucche tanto amorevoli sono morte uno scheletro con un elmetto pure che è in acqua perché non sta morendo una famiglia di polli questi non lo uccido uccido solo il piccolo devo distruggere tutte le famiglie muore allora nessuno può avere una famiglia felice canne da zucchero ah che belli fiori oh che bello vedi vedi guarda lì ti prego no non ho una carota dai il mio animale preferito davanti a non mi ammazzo giuro che non mi ammazzo tornerò a prendervi però guardate là vedi un mi piace mettete un mi piace ti prego dimmi che c'è l'alveare qua no c'è per forza un alveare non qui però c'è qui pollice in su dai per forza ma per forza c'è proprio roba che se non c'è un alveare in questa zona è proprio da prendersi e buttarsi dal pollice direttamente dalla sopra proprio no vedi sono caduto nell'unico buco che c'era cioè puoi essere più stupidi no ah ma che carino però ma il coniglio dai ma perché ah torniamo a casa sarei poncio tu tu sei poncio poncio nero di manto però allora vieni qua hai di poncio ho un poncio ti prendo affiorato e dov'era casa oh la ma porca puttana eh andrò dall'altro lato poi ah o sei un coniglio se sei solo più veloce di un coniglio me ne vado ah che carino che sei via via che non mi esplora la mappa vabbè sarà bugato dai i conigli sanno notare me lo sento e mi esplora la mappa mi da fastidio sta cosa vabbè vabbè quante volte poncio poncio mi viene voglia proprio di brodo di conigli brodo di conigli di orecchie di coniglio proprio allora mi sa che è morto potrebbe e da devo prendermi un altro poncio traditore vieni qua vieni seguimi strunz ma te li stai mangiando i guinzai no dimmelo seguimi dai fai strada tu vai bravo bravo eh vai poncio non mi morire non morirmi ti voglio bene già più di del tucci vieni e porca puttana allora ecco vedi io sono poncio ce la fai oggi qui riuniti celebriamo il funerale di poncio arma del delitto un dente di leone anche se per poco è stato un grande amico riposa in pace amen pigliamocene un altro dai che due coglioni adesso pure notte eh eh no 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 sei calmo no eh sì i vostri figli hanno chiamato no dai poncio mi sa che mi unirò con te metterò la mia tomba a fianco alla tua un poncio più bello vieni qua no tu tu rimani vivo non me ne frega che poncio in realtà più o meno così dai poncio vabbè tu sei maschio vieni poncio io confido in te tu secondo me sei più abile dell'altro tu secondo me sei più abile dell'altro ecco facciamo una cosa di sicurezza ecco vai vieni in att**ta in anche un me vabbè Grazie.